Il tema di questi giorni è il boom dei prezzi, soprattutto per quanto riguarda l'energia. Tanto per farvi capire, l'Osservatorio Confcommercio Energia ha stimato che in un confronto tra luglio 2021 e 2022 l'aumento della spesa annuale dell'energia per le imprese è arrivato a toccare punte del più 122% per l'elettricità e più 154% per quanto riguarda il gas. Ovviamente ci sono riflessi anche per altri tipi di settore, come quello del legno. Insomma, la crisi morde, i rischi ci sono, anche sempre più alti, vista l'incertezza della situazione internazionale. Ne vogliamo parlare stasera con Carlo Piemonte, presidente Legno Servizi. Buonasera. Buonasera. Ma mi fa piacere averla qua perché è anche direttore del cluster Arredo Casa e questo mi permette anche di capire un po' come si sta muovendo il settore della casa e dell'arredo anche per il fatto che ci sono con la Russia, sappiamo l'export verso la Russia aveva, soprattutto dell'arredo casa, aveva uno sbocco enorme, cosa succederà insomma? Allora, partiamo dalla questione legname, Piemonte. La domanda è questa, con l'energia ovviamente ci riscaldiamo in vista dell'autunno e dell'inverno. Se non ci mancherà e verrà razionata questo gas, dovremo fare in modo da avere la legna. Adesso mi risulta che di legna non se ne trova, o sbaglio? Ma allora, perché c'era qualcuno che voleva approvvigionarsi già d'estate, no? Sì, ma probabilmente qualcuno anche a febbraio dell'anno scorso, però sì. Partiamo dall'idea che per avere legna vanno tagliati gli alberi. Sembra una cosa un po' retorica, però in realtà vanno tagliati gli alberi giusti. Non è che si può prendere un albero a caso e dire adesso faccio legno da brucio o lo taglio e lo metto nella stufa, fermo restando ad avercene, perché non è che la maggior parte delle persone abbia a casa impianti a legna, impianto a legna, ad esempio, parlo di me, ad esempio, non ce l'ho. Quindi il tema gas resta una tematica. Il tema di trovare la legna è legato anche a una situazione geopolitica molto complessa. Bosnia, Serbia, Ungheria hanno bloccato l'export di legname per tenere al proprio interno la materia prima da poter consumare in brucio. No? Quindi c'è anche un blocco delle frontiere, si sta espandendo. Questa è una forma di protezionismo che in Europa ha i suoi limiti da poter attuare, ma va detto anche che la cosa più importante per trovare legna è tagliare gli alberi in modo responsabile, gestito e soprattutto attivo. Ecco allora gestione attiva delle foreste. Questo è il tema. La blocco subito perché mi ha fatto subito un accenno a Bosnia e altri, insomma. Ma qua? Beh, qui non è l'obiettivo fare protezionismo, chiaramente non è questo il nostro obiettivo. Noi in Friuli Venezia Giulia più o meno si tagliano circa 300.000 metri cubi di legname in un anno. La crescita degli alberi è 1 milione di metri cubi. Quindi assolutamente sostenibile, i tagli vengono pianificati. Però se guardiamo il sistema Italia, solo il 15-20% del territorio boschivo viene pianificato. Cosa vuol dire? Per tagliare un bosco non è che dici il giovedì mattina vado e taglio là. C'è una documentazione, c'è un dottore forestale, c'è tutto da fare per poter scegliere quali alberi tagliare proprio per garantire la sostenibilità. Quello che è importante adesso, o era magari forse importante da fare, era pianificare il taglio di alberi la cui tipologia di legname fosse compatibile per il brucio, ma dico anche per altre filiere, penso al mondo della carta, al mondo del pannello. Quindi quando parlo di gestione attiva, intendo gestione attiva a 360 gradi. A questo punto cosa si può fare? A questo punto siamo un po' avanti, no? Siamo a settembre, non è che si taglia l'albero e si mette in stufa, perché c'è una questione anche di inquinamento, vanno seccati, va essiccato il legno, no? Sicuramente... Siamo in ritardo? Prego? Siamo in ritardo? Ma più che in ritardo dobbiamo essere consapevoli di cosa si potrebbe fare, no? Ci sono alcune idee su cui si potrebbe lavorare, indubbiamente vanno gestiti, come abbiamo detto prima, dei lotti boschivi che abbiano una tipologia di legname adatto per questo utilizzo, perché magari iniziando adesso col caldo, magari il turno di febbraio-marzo la coda si riesce ancora a prendere. No? Ci sono anche altre soluzioni, però parliamo sempre di un territorio come il nostro che taglia 300.000 metri cubi, di cui una parte va nel brucio. L'altra parte fortunatamente va nelle travi, va nelle costruzioni, va nei mobili. Giocoforza ne dobbiamo ricorrere da fuori. Assolutamente, però diamoci una dimensione delle cose. La Slovenia taglia in un anno 6 milioni di metri cubi per la tipologia di conformazione geografica, che è il loro obiettivo, la loro crescita è circa 8-9 milioni di metri cubi. Noi abbiamo 1 e tagliamo un terzo più o meno, no? Potremmo arrivare al mezzo milione. No?
Quindi le cose da fare sono, ad esempio, una gestione di pianificazione delle strade forestali, che non vuol dire autostrade assolutamente, ma strade adatte per l'esbosco. Potrebbe essere decidere quali lotti utilizzare e farlo magari sotto forma di accordo di foresta per valorizzare le filiere locali. Non dobbiamo incorrere o rincorrere il sistema e poi trovarci che i lotti boschivi non sono per le imprese del nostro settore. Ma adesso realmente non si riesce a trovare il legname in questo momento, è vero? Allora, e se si trova è molto più caro? sì, sì, che sia più caro è indubbio. Del doppio, Questo è indubbio. triplo? È indubbio e lo rilevano, un caso che si parlava prima del Confcommercio, anche le pizzerie. Sì. Le pizzerie che usano il legno si trovano con un costo maggiore rispetto a prima. Così come, che ne so, certi fornai, piuttosto che altri certi soggetti che non si pensa, una famiglia, diciamo, può usare una pallet, no, di legno, no, 1, 2, non è che ne usa 10. Certo. Però parlando anche con commercianti di legname, la difficoltà è proprio perché bloccando l'importazione di quei volumi che abbiamo detto, cambiando il sistema, si trovano spiazzati. No? Noi, a livello regionale, stiamo facendo un ottimo lavoro come sistema regione, legno servizi, cluster area, tutti insieme, però vanno incrementati i tagli, no? E questo lo si fa con infrastrutture, pianificazione, certificazione e ci stiamo lavorando. Arrivare a questo però servirà del tempo. Non si riesce a farlo dall'oggi al domani, ecco, questo è il problema. Questo non è un click, non è un click. Va detto che le imprese boschive, grazie alla pianificazione degli ultimi anni del PSR, si sono meccanizzate. Sono molto giovani, ho scoperto un mondo di veramente persone giovani, e sono disposte a mettersi in opera con tecnologie adeguate al momento. Migliorabili come tutte le cose, ma ci siamo. Va detto che però vanno martellati, questa è la parola che ho scoperto anch'io perché ci conosciamo, derivo dal mondo dell'aereo, cioè vanno scelti dei lotti boschivi i cui tagli di albero siano compatibili con le filiere in cui inserirli. Pannello, carta, energia, sicuramente costruzioni, imballaggio e tutto il resto. Mi parlava delle gestori di pizzerie, insomma, prima, ma ci saranno molti altri che avranno dei problemi adesso per quanto riguarda anche le industrie, no? Che usufruiscono del legno. Sì. Lei pensa che si vada verso un autunno veramente complicato dal suo osservatorio? Ma dal mio punto di vista non sarà facile, ma come ha detto Draghi l'Italia in qualche modo riuscirà ad affrontare la situazione. Anche Friuli Venezia Giulia si sta attrezzando per dialogare, per trovare soluzioni. Però ricordiamoci che se arriviamo al punto in cui il legno da brucio costa così tanto, dobbiamo ricordarci che abbiamo anche la filiera della carta, del pannello, di altre filiere che hanno migliaia di dipendenti e che vanno portati avanti. Quindi va fatto un ragionamento a 360 gradi e su quello fare una pianificazione attenta. Senta, secondo lei per quanto riguarda il gas bisogna arrivare a un razionamento? Questo è un tema... O un tetto del gas? È un tema di geopolitica piuttosto complesso. No? Abbiamo ad esempio l'Algeria che ci fornisce gas, la Russia fornisce una parte del gas, come è noto. Lo chiedo anche perché lei ha a che fare con imprese, no? In generale, quindi lei non solo come presidente cooperativa del Legno Servizi, ma anche come direttore del cluster, di aziende ne parlerà ogni giorno, insomma, per sapere un po' come sta andando la situazione. Quindi immagino che avrà sentito qualche richiesta o idee, insomma, da parte di imprenditori. C'è un tema legato al gas, che è importante. Per fortuna diversi imprenditori hanno fatto tutto il fotovoltaico e questa è stata la chiave per alcune imprese per riuscire a restare sul mercato, ma c'è un tema legato alle componenti chimiche, che non si trova o che è aumentato notevolmente. C'è un tema legato ai trasporti. I trasporti, i cari commerci, se ci spostiamo sul mondo industriale dell'arredo, può andare un container in America, costa molto molto di più rispetto, ma parliamo non di doppio, in alcuni casi parlavamo di 8 volte tanto, 8 volte tanto. Quindi ecco, la competitività del sistema Friuli Venezia Giulia in modo economico produttivo si lega anche a questi fattori. Quindi, tornando al discorso di prima, alla domanda di prima, il razionamento, anche se è un discorso geopolitico, bisogna andare verso quel tipo di idea? Dobbiamo sicuramente avere un governo in grado, perché questo è un tema sia europeo che nazionale, di essere consapevole della necessità e soddisfarla. E le nostre imprese sono il motore dell'economia. Senta, che realtà ha trovato facendo il presidente di questa cooperativa, giusto? Legno Servizi? Sì, una società cooperativa, una società. Che mondo ha trovato? Se non sbaglio da 2 anni, no? Che esattamente, da 2 anni. È un'avventura affascinante perché il mondo del bosco lo conoscevo molto poco, no? Il mondo del management un pochino di più. E quello che ho scoperto è che un punto di ritrovo
per fare sistema, che non vuol dire rappresentanza, quello spetta all'associazione di categoria, ma per fare innovazione, per fare attività, era un momento perso, o si voleva un po', diciamo così, il legno servizi riprovare a ricrearlo. Ecco perché proprio 2 mesi fa, col cambio di statuto, Legno Servizi è diventata da Legno Servizi Forestry Cluster del Friuli Venezia Giulia, cioè il mondo forestale, le imprese forestali e le segherie di prossimità, che sono quelle che usano il legno regionale. Cioè dobbiamo riuscire a tornare un attimo a quelle che sono le nostre imprese, Valcellina, Carnia, Valcanale, Cividalese, il mondo del Carso, il mondo dell'apicoltura, ma in particolare quelle 4 aree boschive che ho citato, Cellina, Carnia, Valcanale e Cividalese, che sono entrate con un rappresentante delle imprese nel consiglio di amministrazione di Legno Servizi, a metterla a sistema. Ce la stiamo facendo, il lavoro tanto è da fare, ma con la Regione il dialogo è costante. Quando parliamo di questi mondi che sono un po' ai margini, è brutto dire margini, ma alla periferia dell'impero, e quando si parla di foreste, di falegnami, si pensa a un mondo magari un po' più vecchio, ma ci sono anche giovani che intraprendono questo tipo di mestiere? Per assurdo ci sono tanti giovani. Noi abbiamo fatto un ciclo di incontri dedicato alla sicurezza sui cantieri forestali. Posso dire Barcis, San Leonardo, Paluzza, Malborghetto, la presenza di under 50, 40 era forte. Perché è un tipo di lavoro probabilmente che ha rinnovato la propria capacità produttiva. E ha saputo portare quel legame con il mondo, l'ambiente naturale, con un ritmo forse un po' più umano, lasciamo passare questo termine, con tutte le sue complicazioni, che piace. Trovo molti giovani, quello che chiedono è formazione, innovazione e dire esistiamo. E insieme, come Legno Servizi, stiamo lavorando per questo. Allora, andiamo in pubblicità e poi parleremo anche dell'arredo, l'arredo che si allontana dalla Russia, ma magari ci sono altri tipi di mete. Pubblicità. Bentornati con questo primo appuntamento della settimana di Screenshot, dedicato al mondo dell'economia, al settore primario, al settore del legno arredo, perché vicino a me c'è Carlo Piemonte che in questa doppia veste sia del presidente della cooperativa, della società cooperativa Legno Servizi, sia come direttore del cluster Arredo Casa, ci permette di fare numerosi ragionamenti per quanto riguarda il mondo dell'economia, vessato da questo rialzo dell'energia, come se non lo fosse anche per le famiglie, insomma siamo un po' tutti preoccupati per questo momento storico. Piemonte, parlavamo dell'arredo, prima restiamo sul tema del legname, perché c'è un tema di attualità, la questione degli incendi, è brutto dirlo, ma questi incendi non si sa ancora quale possa essere stata la causa, che ci sia stata causa dolosa, colposa, quello che è, insomma. Sarà che la magistratura a deciderlo. Perché capitano però questi incendi? C'è un po' di incuria? La butto lì. Ci sono dei temi legati, la siccità è evidente. Sì, questo parliamo di una siccità assoluta, ma la presenza di, ad esempio, infrastrutture, strade, piuttosto che una gestione attiva del bosco, vuol dire tagliare in modo consapevole gli alberi, cosa fa? Dirada, alleggerisce, evita l'abbandono. L'abbandono non è mai positivo. Ecco allora che laddove è secco e abbandonato, laddove c'è il bostrico lasciato lì che secca gli alberi, il rischio incendio aumenta. No? Poi la causa scatenante, come giustamente ha detto, c'è la magistratura, ci sono 1000 motivi. Però che si riesca a propagarsi in maniera così veloce. Abbiamo fatto un viaggio e c'era la guida che si diceva, non sapendo che lavoro facesse, c'era una fascia senza alberi, no? Proprio spoglia, che non è il nostro mondo. E si vantava dicendo, ecco, noi che abbiamo secco, abbiamo questa fascia, così serve l'incendio, si blocca lì. È un caso molto particolare, capiamo, inapplicabile probabilmente, ma la consapevolezza di dire il bosco non va abbandonato, me l'hanno trasmessa. Noi qui stiamo facendo la stessa cosa. Ad esempio il bostrico, la regione ha attivato per toglierlo. Cos'è il bostrico? Questo animaletto che mangia il sottocorteccio e secca le piante. Pianta secca in mezzo al bosco, oltre a perdere il valore, può essere più facile da incendiare, no? Può prendere fuoco facilmente. Dobbiamo gestire attivamente i boschi, che non vuol dire non proteggerli, ma vuol dire gestirli in modo consapevole e responsabile. Ecco, vediamo qua qualche immagine, credo che sia rivolto alla questione dell'incendio che c'è stato, no? Questo non so se, adesso l'ho visto adesso, non so se è legata al bostrico,
Ecco, no, questo vedi è corteccia. Praticamente lì sotto l'animaletto, gli animaletti, questi coleotteri, ma milioni, mangiano il nutrimento e seccano le piante. Quindi poi si vede, quando andiamo in montagna, vediamo queste grandi chiazze gialle di bostrico. Bravo il nostro regista, bravo a Francesco Snidola, che secondo me deve aver fatto una ricerca specifica o deve essere anche diventato esperto del settore addirittura. Sì. Andrò a chiederglielo. Ma ecco, guarda, vedi quelle chiazze gialle, no? Quelli lì sono degli alberi che a causa del bostrico sono già secchi, ma il parassita è già in altri. E prende chi? Gli alberi di abete rosso, che è un albero pregiato, e più vecchio. Noi, se tagli pochi, questo succede. Certo, tra malattie, prima il vaia e dopo gli incendi, insomma, non è che sono stati degli anni d'oro. Non sono semplici e non saranno più semplici, perché il bostrico fa più generazioni col caldo, no? Sta bene al caldo. E quest'anno ha fatto più generazioni, o sta facendo. Cosa vuol dire? Col cambiamento climatico la riproducibilità di questo piccolo parassita è più alta e quindi sono miliardi. E questo è tutto in Europa, non solo in Friuli Venezia Giulia. Allora, Piemonte, stavo parlando prima dell'arredo che è sempre più lontano dalla Russia. Quanto ci avete rimesso di export in Russia? Ma allora, dobbiamo vedere bene i dati. Noi esportavamo in Russia 40 milioni, diamoci più o meno. Il vero dramma con la Russia è stato nel 2008. Siamo passati da 160 milioni in una sera, diciamo così, a 30, 40. Poi ci siamo posizionati, no? Iniziava a esportare anche in Ucraina, una decina di milioni, quindi era un certo segmento. Su questo tema va rilevata una cosa: l'America ha messo il turbo. L'America, nonostante il costo del trasporto, grazie a un rapporto dollaro-euro, grazie a mille motivi, parliamo di un export verso l'America che è più che raddoppiato. Friuli Venezia Giulia. Cioè, noi per la prima volta l'anno scorso abbiamo toccato praticamente 2 miliardi di export di export. In Friuli Venezia Giulia, terza regione in Italia, in termini proporzionali al numero di abitanti, prima assoluta. No? Quindi ecco, quello che interessa della Russia invece è l'import di legname semilavorato, betulla, tanti componenti che vanno a formare sedie, no? Piuttosto che strutture. Però ecco, l'export è un po' cambiato. Lì sì, lì importavamo quasi il 10% e lì non arriva più. Ancora più, il legno certificato. Le foreste, quando sono oggetto di guerra, okay, non sono più certificate FSC o PFC. E quindi a cascata ti salta. Come arredo, il dinamismo che abbiamo fino ad oggi è importante, ma chiaramente l'autunno lo stiamo a vedere, anche perché la geopolitica internazionale si sta muovendo molto velocemente. Quindi l'America potrebbe essere comunque un buon... L'America oggi è un ottimo mercato. Dico, ha raddoppiato, pare che sia il terzo mercato. Sì, in termini numerici l'ha già sostituito abbondantemente. Chiaramente dobbiamo essere più presenti in America, più presenti nel Nord America, penso in particolare alla West Coast, però anche tutte e due le coste. Ci stiamo ragionando come poter fare. Mancanza di materiali, adesso ne avevo appena accennato dalla Russia, ma in generale si parla tanto di mancanza di materiale. Preoccupato più dalla mancanza di materiale che non arriva oppure dal personale che non si riesce a trovare? Dio, una meglio dell'altra. È un mix perfetto, una tempesta perfetta, dai. Sì, allora, mancanza di personale. Come cluster stiamo lavorando insieme alla Regione, siamo stati in categoria per tutto quello che è trasmettere il giusto messaggio. L'idea dell'arredo polveroso, sporco, non esiste. L'Innovation Platform di Bruniera, che è stata inaugurata... Se ne parla da un bel po', no? Anche l'anno scorso ci siamo trovati su questo argomento. Ma in prima 93 iscritti. Ecco, volevo non chiedere è merito questo. nostro, attenzione. No, certo, neanche della trasmissione che magari ha fatto pubblicità. Però... 93 iscritti. 93 iscritti quindi in prima c'è stato un risveglio. C'è stata la consapevolezza che il mondo del mobile di Bruniera è diverso da quello che si immaginava. I genitori, i ragazzi, le famiglie hanno visto un ambiente, e questo grazie alle imprese, le 10 imprese, non solo di Bruniera, Treviso, Pordenone, Udine, 10 aziende hanno cofinanziato e partecipato per fondare quello spazio. Poi è nota sui giornali questa fase evolutiva verso questo campus che sarà veramente una cosa incredibile. Mettiti in questo campo, dicono al figlio, perché questo è un campo insomma sicuro, poi nascono le figure tipo designer, interior design, tutte queste... Tecnici di produzione, gestire un macchinario oggi ci vuole, non dico un ingegnere, ma ci vuole in realtà un buon tecnico formato, e proprio adesso a Bruniera stiamo chiedendo le iscrizioni per un corso di configuratore, non configuratore per il negozio, configuratore in azienda. Quelli nel progetto, configura figure altamente specializzate che dopo vanno direttamente indirizzate nel mondo del lavoro. Questo su Bruniera. Su Manzano
è noto, i lavori sono in corso per il mondo della sostenibilità dell'ecodesign, che insieme a un nostro socio sta sviluppando. Stiamo lavorando anche altre cose che tra un pochino vi racconteremo. Ok, quindi non potete dirla all'interno di questo spazio, lo capisco. L'ultima cosa che le chiedo, voi cosa vi sentite di fare, adesso lo chiedo a tutti gli ospiti, insomma, non potendo magari parlare tanto di politica, avere i politici in questo momento, allora è giusto che i politici ascoltino direttamente le categorie economiche e chi ci viene a trovare direttamente in questo tipo di trasmissione a Screenshot. E anche per lei può dire cosa si aspetta dalla politica, da queste elezioni, cosa ne verrà fuori, perché ne abbiamo sentite di cotte, di crude, di promesse, e ora che ci dicono dall'altra parte sentiamo invece le richieste da parte delle categorie. Ma ecco, nel nostro mondo... Basta con le promesse dei politici, sentiamo le richieste delle categorie o degli altri, insomma. Allora, se parliamo del settore del bosco, quello che si potrebbe chiedere alla politica nazionale è sostenere una gestione attiva delle foreste. C'è un ottimo ufficio ministeriale a Roma, del Ministero delle Foreste, in cui io, bene o male, sono anche coinvolto su alcuni progetti, però ecco, la politica può prendere consapevolezza che il mondo dell'economia del bosco, legno, acqua, turismo, è un tema da affrontare in modo molto specifico, non generalista e non improvvisato. Dare attenzione a questo, perché dipende dalla sostenibilità dell'aria, mille temi. Sul tema dell'arredo, diciamo, magari non è mio compito farlo, però ricordarci appunto quanto alcune sfide siano globali, di presenza sui mercati, citavamo prima il Nord America, potremmo citare il Medio Oriente, no? Quindi essere a fianco del sistema imprenditoriale in questo percorso. Ecco, non chiuderci. Esatto, due modelli diversi. Meno protezionismo, più... Diciamo, sul protezionismo io sono sempre dell'idea che se siamo i migliori riusciamo ad andare fuori. Abbiamo aziende meravigliose nella nostra regione che sono molto più competitive di tanti paesi del mondo, no? Dobbiamo andare in quella direzione lì, quindi continuiamo su questo sostenendo gli investimenti. Perfetto. Allora, Piemonte, io la ringrazio per essere venuto in trasmissione, per averci tenuto compagnia. Spero di vederla prima dell'estate del prossimo anno, perché di solito ci teniamo sempre un appuntamento di ogni volta in estate, mi sono reso conto. Ci vedremo in autunno per vedere se insomma l'energia sarà aumentata così. Sì. O se il legno sarà introvabile come adesso. Speriamo di no. Ok, grazie mille, grazie a Piemonte, grazie a tutti. Ci vediamo domani con un'altra puntata di Screenshot. Arrivederci.